tre partite importanti con ottavi di europa league ok mi rendo conto che fondamentalmente ottavi di europa league rispetto alla champions league e merdina fondamentalmente però mi va di pensare che possano essere grandi cose anche perché fondamentalmente sapete benissimo che secondo me è vero che siamo arrivati primi del g1 però secondo me abbiamo un po sofferto ma perché sono tutti e due stanchi ma magari io volevo giocare con la scuola titolare con la più forte ma li sono anche preservati e poi alla fine praticamente sono tutti e due stanchi dopo fani ma lui è diventato 81 mano mi sa che mamma si si aggrappa giochiamo così sotto perché look man è caldissimo ultimamente ma non avete visto il guardalinea che personaggio è partito greenwood è partito greenwood a che peccato bravo mi piace la seconda volta non è andato bene ma no ma non m ha fatto l'assist a a a che mi dici che sono cicchino alla mezzo a niente arrivando e mezzo Perché? No Mamma mia Alison che sta parando Ottimo, ottimo Pavlov Ottima Pavlov Vai Pavlov E portapalla ancora Quanto rischiamo, quanto rischiamo È un po' troppo risicato Aia, aia, aia A dove è andato quello? Ho fatto vedere nel primo tempo Perché ha le qualità per fare ancora meglio Avete visto che roba strana Di movimenti? No Cambio, comunque ho visto roba strana A difendere, mamma mia Corriparate Occhio No Vendita, vendita, vendita No, raga Vabbè, vabbè Allora, subito Bravo, Ponti Allargati di là Che vuole? Ah, era fuori il gioco Tutto rimandato Però giochiamo in casa Non so quanto possa servire Però giochiamo in casa Ritorno Chi è passato? Pazza Barcellona Sta buschiando Bellissimo Vabbè Una, due Buon per noi Che comunque Esce fuori il Barcellona Naturalmente non mi voglio lamentare Come al solito Però è inutile che ve lo dico Come al solito Manchester City Doncaster Partita sempre in mezzo Con gli ottavi Importante Però la cosa fondamentale È che comunque Ci abbiamo Una partita in meno Quando giocheremo Quindi Siamo a pari merito Ma non ci va bene Anche un pareggio Secondo me Eh Però la devi segnare Però figlio mio Zicovic L'abbiamo alzato Da terra Vai Zicovic Ok Un po' lento Zicovic Un po' lento Zicovic Vabbè Fa niente Ok A voi A noi Gli puoi dare Un vantaggio Di 20 minuti Però Non va niente Fuori È buonissima È buonissima Cazzo Madonna Forse era meglio Diare subito Questo motivo Va bene Va bene Lo so L'ha fatto benissimo Mi mettono Mi mettono Mi mettono La mette Nel centro Spazzano Senza problemi Nel primo tempo L'ha preso Per fare ancora meglio Può essere soddisfatto Della sua prova Ha chiuso avanti La prima frazione Grazie a un suo gol E a parte questo Si è dato parecchio Ah Che pecchiato Che pecchiato Non fa fallo Non fa fallo Tocco su Foden Ottima che te la do E che palle Che palle Le prensa Le prensa Fuori gioco Andiamo Andiamo Oh è buona È buona È buona Ah Bravo Bravo Che esce la Che esce L'uomo là Trava il tiro E riflessa Di Ederson Attenzione Cazzo l'ha fatto il tiro Ragazza Sostituzione Tra i citizens Alla messa in mezzo Esce Esce Ottimo Ottimo Portiere che si è superato Sulla conclusione Di poco fa Ce ne possiamo andare Vai Lukman E dove l'ha messa E vai Oh Che c'è fatta l'assist Ditelo Però Ditelo Ditelo Toglio bene Ma francamente C'è Per noi Era importantissimo Vincere Distanziare Adesso Ci tocca Il ritorno Col francoforte C'è qualcuno Che si lamenta Consiglio Che non riesce Per essere Al massimo Nella prossima partita Ma tu veramente fai Sei beccato di aggiornare Si programma Tutto sull'energia Leader Riti inviolate Lo so Alisson sta facendo Un partitone Esagerato Allora io sono un po' Preoccupato Per Miller Ecco Infatti lo sapete Comunque Mettiamo Miller Sta un po' meglio Ma anche poi tanto Meglio Mettiamo Meno Mettiamo Bamba Che sta giocando bene Difesa Sta meglio Vicidità 77 Maximo Forse è meglio Mettere lui Da So che c'è poca differenza Però Adesso io non cambierei Tanto Conti Lo mettiamo sempre Nel secondo tempo 97 Proprio uguale Forma fisica Stanno praticamente 94 96 Stiamo uguale Quindi non mi sento Di cambiare niente Lasciamo così E vediamo Attenzione perché Il francoforte La trova una squadra Un po' Sballata E no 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 E cominciamo Queste cose Che E mia Vai Vai Ma che Ci ha fischiato un po' Dopo 20 minuti Dai Ma fammi il piacere Ma che c'è il bar Questa è la formazione Con cui scendono In campo Andiamo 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 Dagliela subito E' andato E' andato E' andato Insomma Non puoi tirare così Che vuoi Ho preso niente Nelle gambe E nella palla Madonna Madonna santa ragazzi Damme lo damme No vabbè Non me lo dà Non me lo dà Madonna santa Non mi dà il giocatore Cioè mi dà sempre quello lontano Manco lo prendi Che no eh Mamma mia raga Vai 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 È buono È buono È buona Eh no Zico vince Però ti sei fatto fare Occhio Occhio Va bene Va bene Bravo chiesa Bravo chiesa Uh Mamma mia Quando l'avrebbe presa Di testa Ruckman Mamma mia Mamma mia Occhio eh Occhio Buonissima Bravo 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 Troppo Difendiamo Però così Mia eh Ma quale Calcio d'angolo Mamma mia Calcio d'angolo Vabbè raga Questo deve una segnata Abbiamo capito Dai Come ti fai segnare Andiamo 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 E passa Era male Era male Era male Ma stiamo scherzando Ma stiamo scherzando Allora Io capisco Il fallo Scusate Ma che Ma che Superman Ha fatto Superman Cioè Il fallo c'è stato Quello che Però se me ha fatto Superman Mi sa che Avete perso Superiamo gli ottavi Mamma mia Che partita Che c'è Un calvario E' stato Ha vinto 3 a 1 Passa il Barcellona Passa Doncaster Passa il Leverkusen E passa il Galatasaray Porca miseria Quanto ci giochiamo Che abbiamo Beccato Il bacio Devo A noi Aggiornamento Mensile Andrei Giusto avanti Per vedere Se ho fatto Annalza Anche ora Se hanno fatto Già Il sorteggio E' giusto Per avere La conferma Di giocare Sì Il cambio Di ruolo Di Balance Aspettare Allora Siamo pronti Per vedere Chi abbiamo Beccato Io mi gioco Tutto Quello Che Volete Voi Sul Barcellona Sempre Ce ce lo Dicono Vediamo Un pochettino Barcellona Ve l'avevo Detto Era garantito Che avremmo Peccato Il barcellona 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 Il barcellona